Primavera Scopro antichi odori, scopro la vita nel suo rinascere, è tempo di grandi corse nel prato della vita, è tempo di grandi sorrisi nel mio volo di farfalla, è tempo di mietere il grano all'imbrunir di questo stanco giorno nel cantico beato e sconfinato di questo nostro grande mondo, raggio di sole che mi scaldi il cuore, goccia di pioggia che mi bagni l'anima, il mistero della vita si veste di te e di me. Dentro a questa mia canzone tutto l'entusiasmo dei miei passati anni, oggi nuovo giorno per me nel mio autunno inoltrato, profumo aggrumato tra i miei capelli, sorriso gentil ma compagna nel mio essere, danzo leggera fra i rami di questa vita, felice e serena di vivere ancora una volta questa mia nuova primavera.